Amém, Chiesa. Gloria a Dio per la vita e l'esistenza di questa Chiesa. Per me è una soddisfazione, un piacere, una gioia molto grande, Pastore Joel, per essere insieme. Ogni volta che parlo con il Pastore Joel, sia per una chiamata, un incontro, un squillo, scambiando dei mensaggi, finito quella chiacchiera, prendo con me dei pensieri e comincio a ragionare con me stesso. Questo Pastore Joel, alla fine, è un pastore battista. E credo che il Pastore Joel, dopo che finisce di parlare con me, ha questo ragionamento. Questo Pastore Evandro, credo che lui è assembleiano, proprio dell'Assemblea di Dio. Questa cosa vorrei soltanto allineare, fratelli, la multiforme grazia del Signore, la diversità della grazia del Signore, e vorrei onorare il vostro pastore, che è un uomo di Dio. E non utilizzo questa parola, fratelli, come de parole, fratelli, che sono lanciate senza un scopo, senza un proposito. Perché un vero uomo di Dio si vede attraverso la longevità del suo ministero, per il suo carattere e per la sua indole. Glória a Dio, perché ne avete un pastore serio. Ci sono tanti trainee della fede, tanti profissionali della religione, ma gloria a Dio che il pastore Joel è un uomo di Dio. Io vorrei in questa occasione sottomettermi proprio all'autorità del vostro pastore. Non sono un profeta qui, fratelli, posso essere un profeta nella mia comunità, ma il pastore e il profeta di questa comunità è il pastore Joel. A volte, fratelli, sentiamo il desiderio ogni tanto di mangiare un cibo differente, andare al ristorante per sentire lì la cucina mantovana oppure altri piatti saporiti. Ma quello che dà, fratelli, proprio la resistenza, la forza, la immunità non è il cibo di ristorante, ma è il proprio cibo quotidiano. Cioè, sto rafforzando, fratelli, che possiate valorizzare ogni insegno, fratelli, ogni parola che il Signore utilizza ogni domenica, ogni culto della vittoria, attraverso la guida che il Signore ha scelto per voi, la vita del pastore Joel. Io vorrei in questo momento condividere un brano della parola del Signore in Isaia capitolo 32. Noi leggeremo un pezzo all'inizio, un pezzo alla fine, fratelli. Noi leggeremo inizialmente Isaia capitolo 32, leggeremo dal versetto 1 fino al versetto 5 e dopo faremo un salto dal versetto 15 fino al versetto 20. Per chi non sa, il libro di Isaia è un libro costituito di 3 libri. Sono 3 libri in cui noi guardiamo solo una unica unità, il libro di Isaia. Ma noi parliamo proprio del libro di Proto, Deutero e Trito Isaia. E noi siamo nella prima parte, il libro di Proto Isaia, capitolo 32. Come mi trovo con la versione in italiano? Se ci sono dei fratelli con la versione, c'è qua anche la proiezione, possono accompagnare. Isaia capitolo 32, dal versetto 1 a 5, dopo dal versetto 15 fino al versetto 20. Ci siete con me, fratelli? Così leggo nella mia versione. Ecco, un re regnerà secondo giustizia, e quanto ai principi governeranno com equità. Quell'uomo sarà come un riparo dal vento, come un rifugio contra l'uragano, come dei corsi d'acqua in un luogo arido, come l'ombra di una gran roccia in una terra riassa. Gli occhi di quelli che vedono non saranno più accecati, e gli orecchi di quelli che odono saranno attenti. Il cuore degli sconsiderati capirà la saggezza, e la lingua dei balbuzienti parlerà veloce e distinta. Lo scellerato non sarà più chiamato nobile, e l'impostore non sarà più chiamato magnanimo. Versetto 15. Finché su di noi si esparsa lo spirito dall'alto, e il deserto divenga un frutteto, e il frutteto sia considerato come una foresta. Allora la rettitudine abiterà nel deserto, e la giustizia abiterà nel frutteto. La opera della giustizia sarà la pace,
e l'azione della giustizia, tranquillità e sicurezza per sempre. Il mio popolo abiterà in un territorio di pace, in abitazioni sicure, in quieti luoghi di riposo. Ma la foresta cadrà sotto la grandine, la città sarà profondamente abbassata. Beati voi che seminate in riva a tutte le acque, e che lasciate andare libero il piede del bue e dell'asino. Possiamo pregare, Signore? Io credo proprio che il Signore ha separato questo brano affinché sia condiviso. Que adesso não sia il pastore Evandro um vaso limitato, pieno di difetti e peccati, ma que a tua graça sia sobreabundante, affinché, Signore, tua mensagem possa essere espaço, que Cristo possa essere intronizado, que a tua glória, Senhor, a tua presença possa fortificare ogni giorno il ministério di questa chiesa, il pastore Joel, i suoi líderes, Signore, em nome de Jesus, e que com essa parola não possa lhe tornar volta. Signore, apre, Senhor, em nosso dito, na nossa mente, em nosso cuore, rompe ogni catena, ogni resistência, ogni blindade, ogni esquermatura, Senhor, que a volta, Senhor, é um impedimento, Senhor, afim que a tua parola possa produzir gli effetti que não nós aspettiamo, ma que sono già pré-stabiliti nel cielo, cioè della eternità. É a nossa preghiera, Senhor, em nome do Senhor Jesus. Amém. Aleluia. Hoje é uma mensagem que parla alla Chiesa, parla soprattutto alle famiglie, fratelli, una tematica centrata proprio un livro profetico, fratelli, il libro di Isaia. Isaia è stato l'autore sacro che più ha profetizzato di forma messianica. Tutti i brani, tutti i versetti non ci sono un altro libro, fratelli, che parla spesso della venuta del Messia. E nós siamo proprio davanti a un testo messianico. Cioè, fratelli, il compimento di questo brano già è stato realizzato. Noi godiamo, noi siamo già nella benedizione dell'effetto dell'istabilimento di questo messaggio, cioè di questa profezia, che parla proprio nel versetto 1. Que regnerà secondo giustizia, e quanto ai príncipe governeranno com equità. Em altre versioni parla proprio di giustizia. Um re que estará secondo la giustizia, e suoi príncipe governeranno com la equità, cioè com la giustizia. Uma domanda teológica: dove está Cristo? Dove está Cristo Jesus, e nosso Senhor e nosso Salvatore? É uma domanda teológica. Sembra facile, ma alcuni fratelli sbagliano. Cristo si trova alla destra del Padre. Una volta che Cristo ha compiuto la sua missione vincente, esultante, di gloria, il suo sacrificio unico, vicario, perfetto, e adesso in un trascorso dei giorni lui, con le prove incontestabili, fratelli, comincia a rivelarsi risorto ai suoi discepoli, al gruppo che era insieme a lui, e dopo del momento delle apparizioni Gesù è salito al cielo per stare nel posto che era suo. Lui si è svuotato propriamente per venire in carne, per compiere la opera della salvezza, ma la sua opera è compiuta. Cristo não está nella terra, fratelli. Noi abbiamo la sua presenza, il Paracletos, lo Spirito della verità, che guiderà il suo popolo a ogni verità, che convince il peccato del giudizio della giustizia, e anche nel momento Carlo Bottani del lutto, della morte, della scomparsa come ha vissuto, sentiamo quella pace, è proprio la presenza di Cristo, ma è lo Spirito Santo. Il testo sta dicendo de re, ma il governo não está com questo re, perché il governo è passato ai suoi principi.
che governeranno, che gestiranno secondo la equità. Há una etica diversa, há precetti e valori che non sono di questi mondi, perché sono proprio dei parametri allineati a questo Re che è seduto nel suo trono di gloria. Cristo ha compiuto la sua missione cabalmente e ha lasciato il governo nella mano di suoi sudditi, cioè i suoi principi, coloro che hanno vissuto una rigenerazione, che hanno preso una nuova identità, perché è un grosso sbaglio, fratelli, pensare che tutti sono figli di Dio, tutti sono creature di Dio. Ma a tutti coloro che hanno creduto hai dato il potere di diventare figli di Dio, cioè in tutti coloro che credono nel suo nome. Il governo del regno di Dio está nella mano di suoi principi. È una profezia antica, un tempo remoto, nel tempo di Isaia. Ma a volte nós siamo abituati proprio a un governo terreno umano. E nós dobbiamo considerare, fratelli, alcune cose che sono importanti. Nel regno di Dio, fratelli, que não é um reino umano, que não é um governo, fratelli, gestito dalla persone limitate. Nós siamo um instrumento, ma alla fine il capo della Chiesa, il capo sovrano di questo regno è Cristo. In questo regno, fratelli, não existe infedeltà. Não existe, fratelli, corruzione. Não existe tráfico de influência, fratelli. Não existe, fratelli, slealtà, tradimento, ribellione, insubordinazione, mancança de caráter, menzogna, diffidenza, mancança de rispetto. Nós siamo, fratelli, abituati a vedere questa cosa nel regno parallelo degli uomini, il regno di Cesare. Mas o reino de Cristo não é de questo mundo. I principi di questo regno non sono neanche di questo mondo. Sono nel mondo, ma non appartengono a Lui. Chi crede in questa verità dica amém. E a volta noi cominciamo a vedere, fratelli, dei tratti che non rivelano o regno di Dio. Se il Signore ti ha delegato in mano una autorità, un governo, una gestione, un ruolo, la tua casa deve essere la estensione del regno di Dio. La tua chiesa deve essere la estensione del regno di Dio. Non possiamo tollerare la menzogna, la diffidenza, fratelli, non possiamo proprio tollerare la ribellione, fratelli, perché queste cose appartengono al regno che non è di Cristo. Perché il suo regno, fratelli, è basato nella verità. E una etica trascendente che va oltre. Una etica di rinuncia, non di guadagno personale, non di ego, non una cosa egocentrica, ma cristocentrica. È a Lui la gloria, è a Lui la vittoria. È il messaggio dell'Apocalisse a coloro che possiedono le corone. Tolgono le corone, perché la mia corona è il mio premio, la mia ricompensa è o adesso eu verso su di Lui, verso a colui che merita ogni lode, ogni onore e ogni applauso. E dobbiamo stare attenti, fratelli, perché a volte nós parliamo di un regno di Dio che alla fine non è regno di Dio. O apóstolo Paulo dirà che ognuno cerca il suo proprio interesse e non l'interesse di Cristo. Se não é per apparire, per não estar em evidência nell'apoteose, não é reino de Dio. Mas o texto avança, versetto 2. Quell'uomo sarà come un riparo dal vento, come un rifugio contra l'uragano, come dei corsi d'acqua in un luogo arido, come l'ombra di una gran roccia in una terra riarsa. Si rivela adesso como questo Re si presenta. Il Re sovrano, pieno di gloria, di onore, di adorazione.
Lui è proprio, fratelli, un rifugio contro l'uragano, riparo dal vento, como corse d'acqua em um logo árido. É uma terra de deserto, mas lui è proprio la fontana, como la ombra de una gran roccia e una terra riassa, fratelli. La terra è arida, ha quello sole lì intenso, lui quella ombra, quella brisa, fratelli, quella protezione, affinché noi non possiamo essere amassati dai raggi del sole. Si rivela como lui si presenta. E adesso, fratelli, quando nós cominciamo a entrare nella dinamica di questo regno, sapendo que é Lui é onipotente, onipresente, onisciente, onissodisfacente, que está nel regno, capisce que não existe nessun como Lui, perché Lui é l'unico. Lui conosce ogni cosa e está em ogni luogo. Ma anche Lui è la nostra meta. Lui è autosoddisfacente. Chi sta in questo regno può passare per le perdite e sconfitte. Ci sono le sconfitte e le battaglie della nostra vita, fratelli, perché non viviamo in una protezione di una cupola di vetro dove il vento non entra, dove il male non ti attacca, dove non ci sono a volte le oppressioni spirituali. Viviamo in un mondo di carne e ossa. È un combattimento, è un leone, è un gigante, è un urso per giorno, fratelli. Ma se passasse tu per un crollo econômico, per una sconfitta, una perdita come Carlo Bottani ha vissuto del suo papà, perde la famiglia come Job, il suo patrimonio, il suo legato, il suo nome, ancora sarebbe una persona felice, perché Cristo è la nostra gioia. Posso avere, fratelli, una gioia, sì, una scarpa, ok, ho vissuto, ho ricevuto un regalo, ma se queste cose mi mancano, fratelli, non cambia niente, perché la mia natura è in Cristo. Il mio desiderio è Lui, il mio piacere è Lui. E noi dobbiamo rivisare adesso questo evangelho, mondo evangelico hedonista. Perché si mancano le benedizioni, si mancano le vittorie, fratelli, si mancano le coccole dei fratelli, del pastore. Sembra che il nostro mondo entra in collasso. Lui è il riparo del vento, fratelli. Lui è la protezione contro l'uragano. Lui è proprio lì la ombra, è una terra riassa, fratelli. Lui è proprio lì nei corsi d'acqua in un luogo arido, cioè sapendo chi è Lui, che può ogni cosa, che conosce ogni cosa, sta in ogni luogo. Io in questo regno non posso avere una cosa, è incompatibile. È inverosimile, fratelli, è una antitesi. Avere paura. Conoscendo Dio nel suo trono di gloria, con il bastone, il cetro del governo, del cosmos, del creato, delle stelle del cielo, ognuno in sua orbita. Il pianeta, fratelli, l'atmosfera non sta in collasso, è organizzata, perché esiste una intelligenza dietro. Uau! Quando vediamo, fratelli, dei documentari della BBC o di qualsiasi agenzia pubblicitaria, uau! Le nebulose, uau! I pianeti, uau! Il buco nero, uau! E capire di che Dio sta governando ogni cosa quella lì, fratelli. Chi siamo noi nel linguaggio del salmista? Cosa siamo davanti a questo Dio? Un Dio che ha promesso che starebbe insieme a noi tutti i giorni della nostra esistenza fino alla fine. Se vivo questo regno, ancora sono vulnerabile a paura, al panico, al turbamento. Le notizie che a volte entrano per il nostro salotto, entra pela nossa casa, essere vulnerabile alle notizie dei giornali. Ci sono le persone che non dormono la sera, insonnia. Ci sono le persone, fratelli, che hanno cadute dei capelli, nessuno conta ai pelati, ma ok? Cominciano a abbassare l'umanità. Paura, fratelli.
Dê-me permesso de fare na faculdade de psicologia, sou um psicólogo. Existe próprio com fratelli quella paura paralisante. Não é aquela paura instintiva, fratelli, della protezione. Se vem lì um cane, fratelli, adesso notivo che lui sta nervoso, ovviamente che avremo una reazione, fratelli, istintiva di protezione, o paura di quel cane. È differente di avere una vita di paura. Non possiamo neanche avere paura della morte, fratelli, perché abbiamo già la nostra cittadinanza celeste. Paura di quello cosa accadrà, cosa devo affrontare lunedì. Paura per i miei figli, paura per i miei capi di lavoro, paura, c'è la guerra nell'Ucraina, adesso in Israele il centro di Hormuz, i carburanti sono saliti i prezzi. Non devi vivere in paura, perché chi sta in questo regno, conoscendo chi sta al governo, non può essere suscettibile, fratelli. Nel regno di Dio não existe paura. Dio non ti ha dato un spirito di paura, ma di amore, autocontrollo, audácia, fratelli, moderazione. In alcune versioni o apóstolo Paulo definirá não como sentimento, mas como um espírito. Questo não é o espírito que está em ti. Perché un credente non è guidato dalla paura. Chi sta capendo dica amém. Se al versetto 2, fratelli, si presenta come lui si rivela, adesso al versetto 3, vediamo cosa lui fa. Gli occhi di quelli che vedono non saranno più accecati, e gli orecchi di quelli che odono saranno attenti. Attenzione, fratelli, alle massime presenti in testo. Gli occhi di quelli che vedono não saranno più accecati. Óbvio, guardano bene, hanno un ângulo visivo privilegiato. E gli orecchi di quelli che odono saranno attenti. Perché in questo regno não esistono dei ciechi e não esistono dei sordi. Ovviamente que o profeta está utilizando uma metáfora, l'erisorsi di linguagem, fratelli, que está guardando, mirando, que não é vulnerável próprio a citar, guarderà bene. E anche coloro que stanno con gli orecchi aperti estarão atentos. Perché nel regno di Dio não existe uma coisa, fratelli, distrazione. Que está guardando a câmera, está concentrado. Que está ascoltando il pastore, está atento. Ci sono tanti rumori adesso, fratelli paralleli. C'è il rumore della canzone, c'è un bambino, fratelli. O fratello lì che sta impaziente lì per finire il culto. Um alto que passa, c'è sono dei rumori, c'è il rumore del nostro ansioso cuore. Taquicardia, fratelli, dei pensieri paralleli. Domani è la mia luta, è la mia battaglia, ci sono tante cose da risolvere nel mio ambiente lavorativo. Ma io sono focalizzato, eu faccio una scelta, cosa io ascolterò. É como quella mamma que está ali um profundo sono, ma quando sente il rumore del suo bebê, nel transcurso della notte, si sveglia proprio. Perché quella voce lì è una voce principale, si deve stare attento. E è Gesù che ha detto che coloro che mettono a mano sull'aratro e guardano dietro non sono degni al regno adatti. Al regno di Dio in Luca capitolo 9, versetto 62. Nessuno che abbia messo la mano nell'aratro e poi volga lo sguardo dietro è adatto per il regno di Dio. Perché tu sei concentrato, tu sei focalizzato. Pastore Joel, non lo so se questa cosa accade nel tuo ministero. Ma volta al lungo della settimana, ricevo proprio na chiamata un squillo. Pastor Evandro, la Chiesa Battista?
Aí sempre é chiesa tradizionale e una chiesa vivata. Chiesa tradizionale. Ah, ok. Io sono missionario, io sono pastore, senior, responsabile del ministero di liberazione e di guarigione, e sono venuto per avere una opportunità nella tua chiesa. Accade questa cosa, pastore, con te? Nós stiamo organizzando per fare un trasloco, un trasferimento in Italia, perché abbiamo una chiamata di Dio. Dio ha confermato, abbiamo ricevuto la imposizione di mano dei profeti, hanno confermato, perché Dio ha una opera per le nazioni. Uau! Ok, amém. Se Dio ha parlato con te, cosa possiamo considerare? E vengono a Mantova, vengono a qualsiasi città, fratelli. Aí passa solo um ano. Tu trova ali per i viali, per i ghetti di Mantova. Ciao, missionário, profeta, apóstolo. Como sta la opera di Dio? Abbiamo deciso di fare una pausa. Abbiamo fatto una pausa, stiamo adesso concentrando, ci sono altri progetti, siamo per ristrutturare una casa, e siamo adesso concentrati sulla famiglia, e vedi lì sul profilo dei social media, è Lago di Garda, è grigliata, fratelli, ci sono lì delle dite, ci sono delle passeggiate, ma dove sta la opera di Dio? Dio non si lascia scherzare. Quando é em nosso favor, nós utilizamos o argumento de no, Dio ha parlato, sentito, Dio ha confermato. Niente conto. Passa, fratelli, um tempo, coloro che hanno messo la mano sull'aratro guardam dietro. Nel regno di Dio não existe distrazione, fratelli. Perché Lui è il centro, Lui è il scopo massimo, Lui è l'essenza della nostra vita. La nostra ragione di svegliarsi ogni giorno, anche nella fatica, perché abbiamo un scopo di vivere per la gloria di Dio. Può darsi che hai ricevuto una chiamata, ma tu não stai dentro del regno di Dio, è nel regno parallelo. Chi ha ricevuto un carico di Dio na missione deve compierla, fratelli. Il maratonista non riceverà il premio se há una desistenza nel mezzo del percorso. Ha compiuto 38 chilometri, já ha fatto più della metà, já è sufficiente? Não è sufficiente, perché il percorso não è finito. Está capendo, dica glória. Um outro elemento di questo regno, fratelli, andiamo al versetto 4. Il cuore degli sconsiderati capirà la saggezza. La lingua del balbuziente parlerà veloce e di forma distinta. Coloro che possiedono le limitazioni organiche e anche cognitive, fratelli, capiranno la saggezza. E anche la lingua del balbuziente parlerà veloce e de forma distinta. Perché il regno di Dio, fratelli, è un regno in cui i nostri impedimenti, i nostri ostacoli sono superati. Ostacoli, impedimenti, blocchi a livello personale e anche organici, fratelli. Como que tu dirá uma pessoa que há uma limitação cognitiva, capire la saggezza, é uma pessoa esperta, há um retardo mental, há uma letargia, tu seja andato e ritornato, la pessoa não é que nem a capítulo princípio, mas dirá que em questo regno, que há uma debilità cognitiva, passerá por um processo de superamento. Pode ser considerado um stolto dagli altri, mas com essa pessoa capirà la saggezza, perché existe um upgrade. E anche coloro que hanno dificuldade de parlare. Balbuziente, fratelli, é o gago, que pode ser traduzido também por fanho.
Mosè era fanho. Attenzione popolo di Israele, alzatevi. Mas Senhor ha chiamato un fanho, una persona che era limitata, che non ha considerato il potere di Dio al punto che Aaron è a fianco di lui. In alcuni momenti è diventato anche un problema con l'agnello d'oro. Parentesi, fratelli, parentesi. Glória a Dio que a Chiesa está empenhada anche a trasmettere mensagem italiano. 9 meses de Itália, não parlavo niente, fratelli, solo buongiorno, pomeriggio, buonasera. Não sono riferimento, per favore. Mas c'era um problema. Quando eu predicava em chiesa, c'era ali dei turni, dei fratelli, per fare la traduzione, pastor limitato. Pastor não sa parlare. C'era lì l'elenco dei turni, fratelli al mattino e anche alla sera, ogni giorno. E ogni domenica veniva la sorella Juniana. Amore, parlerà in italiano oggi? Come mai, amore? Non lo so parlare, non riesco a parlare. Amore, cerca, sei passa. Sei passa, siamo da pouco. Deve parlare. Andava in chiesa, c'era lì i fratelli della traduzione, oppure una sorella, che erano bravissimi fratelli trasmitivano a loro. Domenica successiva, amore, parlerà in italiano. Novamente? Mi ha preso proprio sul mirino? No, amore, non parlerò. Amore, tu non puoi contentar-se com o Arone que venga a parlare attraverso di te. Facevo finta di niente, ma quella freccia entrava dentro del mio petto, perché sapevo che lei aveva ragione. Un giorno, fratelli, ho deciso, cosa è meglio? Passare vergogna davanti alla chiesa o supportare la mia mole, sempre nel medesimo tasso, deve predicare in italiano, deve predicare in italiano. È migliore, ovviamente, passare vergogna sulla chiesa. Pastore Joel, in quella domenica, la semana inteira, nel transcurso, memorizando, fratelli, quello brano di Gesù, 3 punti, fratelli, memorizavo, entra italiano nella minha mente, memorizado. Nella hora di turni, fratelli, il culto stava per iniziare, è venuto lì ragazzo a fianco, pastor, está tutto a posto, è per fare la traduzione. Aí eu detto, caro, oggi non avrei bisogno. Ué, perché c'è un altro che tradurrà il mio posto? No, è perché oggi cercherò di parlare italiano. Ah, ma tu non sai parlare italiano? Lo so che non riesco a parlare italiano, ma cercherò, proverò. Ah, ma tu non sei capace, lo so, ma questa settimana mi impegnato, ho pregato, proprio digiunato, affinché Dio potesse attraverso le mie imprese che fossero esitose. Ah, ma passerai una vergogna, tari preso nei nome di Gesù, Satanás. Não é nem te conto de ter, é uma batalha minha, está sendo um instrumento do inimigo. Quello giorno lì, fratelli, sbagliato come sbaglio fino oggi, il plurale, la concordanza, la flessione verbale, ma sono riuscito a trasmettere la comunicazione. Non riesco a capire, fratelli, coloro che arrivano qui, che dicono che non riescono a parlare italiano. Perché il regno di Dio è un regno di superamento. Coloro che non parlano, parleranno. Coloro che non capiscono, capiranno. Non riesco a capire la Bibbia, è troppo difficile. Ehi, non è regno di Dio. Gli ostacoli sono superati. Ai giovani, profetizzo nella tua vita che tu imparerai e parlerai fluentemente l'inglese. Per la gloria di Cristo, non è per vanità personale, perché in questo regno le limitazioni motorie e cognitive sono superate. Farai bravo, per la gloria di Dio. Non riesco, già passato l'età, la mia mente non è più elastica. Questo non è il discorso, fratelli, del regno di Dio. Dichiariamo che possiamo ogni cosa in colui che ci fortifica, ma nella pratica della nostra verità utilizziamo delle scuse.
Il testo avanza, fratelli. Lo scellerato non sarà più chiamato nobile. Lo impostore non sarà più chiamato magnanimo. Nella nostra versione portuguesa appare, fratelli, che o estúpido não sarà più chiamato nobile, e neanche l'ávido, o mesquinho, sarà chiamato generoso, magnânimo. Scellerato é essere considerato nobile, e o impostore é essere considerato una brava gente, se é qualquer coisa que não vá. Mas está dizendo il testo, perché il regno di Dio, lo scellerato non sarà più chiamato nobile. Immaginatevi pure, pastor Joel, quello fratello che è ávido, meschinho, ganancioso. Saluti fratelli così, pace del Signore. E dopo si vanta, queste casse acustiche, la riparazione, a proposito, pastor Joel, a chiesa più bella, a chiesa evangelica, è la vostra chiesa, senza dubbio. Glória, Signore, per questa cosa. No, io sono responsabile per la riforma, per la riparazione. No. Questo fratello qua, que não empenha com a oferta e com a décima, que não sustene, não apoia o ministério, essa é considerado il promotore. No, c'è qualcosa que não vá. Perché nel regno di Dio não existe inversione di valori, fratelli. O estúpido mais será considerado um nobile. Que persona educata, fina, pregiata, uau. É o ignorante. Não existe inversione di valori, perché la etica del regno è differente, fratelli. Noi possiamo truccarsi, mascherare la cosa, fare finta. É moda, é fake news. Tu vedi lì la notizia, fake news, mas sembra como se fosse la verità. Nel regno di Dio não existe questa cosa, fratelli. E a volta, fratelli, glória a Dio, non succede questa cosa, só succede nella mia chiesa. Alcune inversioni di valori. Quando il sbagliato diventa giusto, quando il profano diventa santo, fratelli. E a volta alla etica di coloro che sono pagani è più coerente che la etica di alcune case cristiane. Nós siamo, fratelli, abituati alla inversione della ordine. Nel matrimonio, i ruoli che cominciano a cambiare. Le donne che vogliono essere uomo e gli uomini che vogliono avere i ruoli che sono delle donne. Non è nessun peccato, fratelli, non è nessun affronto alla nostra natura maschile. Aiuto a casa nelle faccende domestiche, non sempre. Ma non è un problema, fratelli, pulire i piatti, lavare il pavimento, lavare l'abbigliamento sporco. Non è nessun peccato. Se abbiamo 3 figli, fratelli, orari completamente distinti, dobbiamo dare una mano. Ma ci sono ruoli, fratelli, che sono miei e ci sono delle responsabilità che la Giuliana. Lei não pode essere la persona che viene a provvedere della casa, lei può lavorare e dare una mano, ma la responsabilità tocca a me. La responsabilità di essere una donna saggia è di lei, non mia. Ovviamente che devo proprio, fratelli, essere un uomo saggio, ma la responsabilità è sua. E purtroppo ci sono delle famiglie che stanno vivendo la etica differente del regno di Dio, perché il ruolo è completamente cambiato. Nell'educazione dei figli, fratelli, figli che vogliono comandare i genitori. È il modo dei figli, è il modo di loro. Mamma, papà, tu devi fare così. Ah, ok, va bene, saremo dei genitori obbedienti. All'inverso, la ordine inversa nella famiglia, fratelli. Il culto domestico
è stato sostituito per divertimenti dannosi. A volte non scambio no dialogo all'interno della casa, è tutto attraverso WhatsApp, Messenger. Ma dove era il culto? Dove si apriva la harpa e si cantava 3 canzoni, niente prolungato, fratelli, ma lì si faceva una riflessione, perché la ordine del regno è stata cambiata. A livello personale, fratelli, le persone che hanno deciso di servire a Dio, ma alla fine, fratelli, servono proprio al denaro. È il denaro, i soldi che daranno la ultima parola. Si devono prendere un lavoro, che devono sacrificare le attività spirituali che per il suo benessere la sua famiglia. Si devono rinunciare la domenica per guadagnare 30 euro in più. La faranno, perché i valori sono cambiati. Ci sono dei valori, fratelli, che non possono negoziare. Sembrano all'inizio inofensivi, ma piano piano comincia a abituarsi a non venire in chiesa. A una volta, è solo una volta al mese che possiamo venire in chiesa, e diventa una cosa normale, e comincia a raffreddare la sua fede, e dopo il mondo entra nella tua casa, entra nel tuo cuore, e per te non esiste dopo differenza servire a Dio ou no. I valori, fratelli, che sono cambiati all'interno della Chiesa. Hoje existe o movimento dei credenti que não possedam le Chiesa, não é verdade, pastor Joel? Desigrejados. Existe no fratelli coloro que pensam que pastores sono dipendenti della Chiesa. Ei, pastor deve fare. Pastor não é um dipendente. Pastor é um servo de Cristo. É um homem limitado nel suo tempo, nelle sue forze, ma um homem que deve essere onorato. Quanto di più c'è rispetto, onore, fratelli, più la Chiesa avança, cresce. Ci saranno dei combattimenti, ci saranno delle sfide, ma Dio darà la vittoria alla Chiesa, perché la Chiesa não negocia valori, não negocia precetti. Onora la tua casa, dove vieni tu riso, fagioli, quotidiano, domenicale. Ci sono coloro che per cercare di fare brutta figura, wow, sta venendo lì il pastore Stefano, wow, pastore Stefano, Padre, Filho e Spirito Santo, fa anche il segno della croce. Sto scherzando, óbvio, ma a volte non onorano il suo pastore. Ci sono coloro che vanno a girare nelle altre, wow, che chiesa, wow, che lode, ma non riescono, fratelli, a dare um elogio alla sua chiesa. Ci sono dei mariti, glória a Dio che non succede qua, che valorizzano la moglie degli altri. Wow, che moglie organizzata, wow, como lei è attenta alla cura dei suoi figli, e mai dato um elogio alla casa sua. Perché sono valori che sono completamente scambiati. Nel regno di Dio, fratelli, não existe questa cosa, è autenticità, fratelli, è coerenza, la etica del regno. Avanziamo, fratelli, per versetto 15, e devo camminare alla fine. Finché su di noi si sparsa lo Spirito dall'alto, il deserto divenga um fruteto, um bosco. Il bosco sia considerato come una foresta. Isaías já está falando della opera dello Spirito. Una opera que scala, fratelli, comincia a salire. Il deserto diventa um fruteto. E dopo questo fruteto diventa proprio, fratelli, una foresta. Era una terra bruciata, una terra arida, ma adesso ci sono dei alberi con frutti, fratelli. E dopo diventa una foresta piena, perché esiste una trasformazione dello Spirito. Esistono dei cambiamenti che sta in questo regno.
não é nella forza della nostra retorica, della nostra sapienza, delle nostre facoltà mentali, della nostra capacità gestionale, no! Ma ci sono dei cambiamenti che possono promuovere soltanto lo Spirito. Não é através da tua laurea, do teu estudo, da tua expertise, da tua experiência, da tua conoscença. É soltanto através um Espírito que é espaço que vem da dell'alto. Existe no Fratelli delle Lutte que só vinciamo attraverso a una liberazione, um versamento de uma potência del Signore. Não ti sarà cuore indurito di Faraone, não ti sarà marito tirano, fratelli, donna insensibile, figli ribelli, raffreddati con blackout spirituale, no! Il deserto diventerà un bosco. E não se firma, a coisa constante e avança, ao ponto que será diventato na floresta amazônica. Não c'era niente prima, ma adesso c'è tutto. Per un versamento dello Spirito dell'alto. Glória a Dio que o Senhor está fazendo piovere Espírito, presença em questa chiesa. Ma che la tua casa sia estensione di questo regno em nome de Jesus, affinché tuo abitáculo e tuo terreno e tuo ambiente doméstico sia cambiato em nome de Jesus, sia transformato, perché il regno di Dio c'è transformazione. E texto avança. Allora, versetto 16: la retitudine abiterà nel deserto e la giustizia abiterà nel frutteto. La opera della giustizia sarà la pace. L'azione della giustizia tranquillità e sicurezza per sempre. Mio popolo abiterà in un territorio di pace, in abitazioni sicure, in luoghi quieti di riposo. Attenzione, fratelli, qui parla di pace, parla di tranquillità, parla di sicurezza, parla di riposo, una abitazione sicura, perché il regno di Dio promove pace. Se não há pace nem tuo cuore, está endossando um habilhamento evangélico, está dentro de uma cultura fratelli evangélica, mas tu não appartieni al regno, porque um senho do regno de Dio é pace. Está cadendo, fratelli, fogo, o mundo está crolando, está cadendo saraiva, pedra, le pietre, ma sono al sicuro. Il mundo está desmontando. Não perderò la mia pace, dormirò tranquillamente, perché questo problema è molto piccolo davanti il mio Dio. Ser uma pessoa ansiosa é pecado. Não siate ansiosi per nessuna cosa, não agitatevi, não turbatevi, imperativo, ordine. Uma geração ansiosa, credente ansiosa. Ai, Ave Maria, ai, scusa, perdona, Signore, perdona, ato falho. Mangiando le unghie, ingrassando di più o dimagrendo di più, sarebbe meglio la seconda parte, não é verdade, pastore? Ansioso, perché nel regno di Dio è un luogo di gente equilibrata emotivamente, psicicamente, fratelli, noi non saremo turbati. Ai, ho visto lì un attacco, il medico ha visto una pallina, Signore, no. C'è una pallina dentro di me? Se há uma malattia, questa malattia não sarà per la morte, ma sarà per la gloria di Dio, affinché il Figlio dell'uomo sia glorificato per mezzo dessa. Sia morte, sia vita sono preparato, che Cristo sia il centro in ogni cosa.
Perché la espressione di regno è parte. Se é guerra interna na tua casa, está mancando parte. Não pode ser só na casa di credente, deve essere una estensione del regno di Dio. E per concludere, fratelli, andiamo all'ultimo versetto. Senão il pastore Joel mi ammassa. Pastor, levante ha dato libertà nella nostra amicizia e sei prolungato. No, pastore, misericórdia. Il mio popolo abiterà in un territorio di pace, abitazioni sicure, inquieti luoghi di riposo. Ma la foresta cadrà sotto la grande e la città sarà profondamente abbassata. L'ultimo versetto per concludere. Beati voi che seminate in riva a tutte le acque e che lasciate andare libero i piedi del bue e dell'asino. Ci sono due insegnamenti, fratelli. Il primo: beati voi che seminate in tutte le acque e beati che lasciate andare libero i piedi del bue e dell'asino. La prima massima: beati voi che seminate in riva a tutte le acque. Tutte le acque, fratelli. Ci sono le acque quiete, tranquille, serene, fratelli. Ma ci sono dei giorni, io che vengo di una città oceanica, Cabo Frio, c'era il periodo che il mare era moço, di ressaca. Ho visto tanti mineiros, com tutto il rispetto ai mineri, fratelli, fare dei tuffi e il mare proprio prende loro e sono proprio annegati. Perché il mare não estava proprio per pesce, il mare rivolto. Ma il testo sta dicendo, fratelli, che beati coloro che seminano in tutte le acque, non solo quiete, tranquilli, fratelli, ma anche nel mare, fratelli, rivoltoso, agitato. Tu conosci il brano Eclesiastes 11:1, getta i tuoi panni sulle acque, perché dopo molto tempo lo ritroverai. Lança o teu pão sobre as águas, porque depois de muito tempo o acharás. Ci sono le persone, fratelli, che non prendem rischi. Non sto parlando di imprudência, ma ci sono dei momenti, fratelli, che il cenário, e stiamo guardando proprio un ambiente catastrofico, agitato, crollante. Abbiamo in quella posizione lì conservatrice, è meglio passare quella agitazione affinché possiamo muoverci. Quando è venuto, fratelli, la guerra in Ucraina, può darsi che al tuo condominio il prezzo del gas è sparato. Ricordatevi di quel periodo lì, fratelli? Alcuni fratelli hanno preso na bota un calcolo astronomico di una cifra da pagare per il gas. Cosa entra con noi com Rússia? Pelo argumento da guerra, abbiamo proprio sofferto. E mio tesoureiro e carcereiro della chiesa, pastore, nós dobbiamo essere un po' prudenti. Sì, quella parola lì, fratelli, è stata un'apertura per cominciare a ragionare di una forma di paura. Ho fatto una riunione lì con la commissione finanziaria della Chiesa. Fratelli, suspenderemo proprio ogni cosa che não è vitale per la vita della Chiesa e toglieremo via ogni cosa che è al secondo piano. Noi dobbiamo concentrare na quella retórica, quell'argomento. Sì, pastore, infatti, a prudenza e lo Spirito Santo all'interno. Stai sotto la paura. Tu não deve vivere per quello che guardi, devi vivere per fede. Nel mio contesto, Senhor, parlato il mio cuore, è il momento di seminare. Nel momento lì abbiamo proprio preso un retrocesso nelle entrate finanziarie. È stato l'anno, fratelli, che abbiamo deciso di fare più investimento in missioni. Abbiamo lì la nostra sorella tedesca che sta lì a Senegal a tempo pieno. E anche benediamo anche un altro pastore a tempo pieno, anche nel periodo del crollo, perché è un passo di fede. Getta i tuoi panni nelle acque, perché dopo molto tempo lo ritroverai.
que é escrito Fratelli Status Salomone, em seu período più maturo, Eclesiastes. Não está no período della folia. Não era quando lui estava em sua ápice, com a sua saggezza, aprendendo o governo e trono, nel suo período. É próprio lì, nel suo período, que lui valuta que ogni cosa nella vita è vanità. Lui parla nel capitolo 11 già, precedente alla fine e alla conclusione. Salomone, fratelli, conosceva molto bene la cultura egiziana, sposato con una donna egiziana. E se existia, fratelli, popolo na cultura que conosceva bene cos'è seminare in qualsiasi acqua, erano egiziani. Egiziani, fratelli, que não sono timorati di Dio, perché loro vivono proprio un panteão. Osiride, Osiris, Tutankhamon, Íris, e dei, fratelli, com viso de cani, gatti, fratelli, di altri animali. Ma loro capiscono una cosa: não existe una siccità che può restare fino alla fine. L'unico, fratelli, veicolo di nutrimento delle risorse idriche è il Rio Nilo. Più, fratelli, di 9.000 chilometri di estensione, che nacque proprio lá em Uganda, verso al sud della África, e vem, fratelli, percorrendo, passando em 10 paesi africani, fino a esgorgare proprio nel delta del fiume Nilo. Ma un mistero del Nilo, che le aree agricole che si può seminare e coltivare sono soltanto na margem de 2 chilometri, sia alla destra e alla sinistra del fiume Nilo, perché sono le aree più prossime delle risorse idriche. Ma cosa fanno gli egiziani nel periodo della secca, del periodo arido? Lanciano proprio il seme nel periodo della secca sul fiume, perché loro sanno que haverá tempo que sarà una inundata, un alluvione, e le acque romperanno i limiti naturali. Il seme, fratelli, viene proprio capsulato lì in quello fango, fratelli, in quella terra, in quella argilla, in quello involucro di argilla umida. E quando adesso viene l'alluvione, le inundate vanno oltre le margini, entrano in fiumi, fratelli, e portano proprio là sementes. Il seme. Loro non hanno visto, ma hanno deciso di credere e hanno seminato, e dopo hanno visto il risultato. Il pane che è stato proprio gettato sulle acque. Non sto dicendo, fratelli, che diventerai miliardario. Não estou dizendo que Deus está te dando, consegnando uma máquina. Não, Deus está te consegnando um veículo. Perché la vera prosperità sono, fratelli, dei valori spirituali. Può darsi che sia il momento più turbado nella tua vita. Le acque sono propriamente mosse. Si sente proprio un momento di indefinizione, di indecisione, e não sai cosa fare. La parola del Signore è: lancia il tuo pane sulle acque nel nome di Gesù. É nel momento più instabile che a volte si sente più scoraggiato, con dubbio. Ma chi sono io, Signore? Eu não sono niente. É il momento della tua posizione che Dio ti userà. É tempo de seca, aridità spirituale. Ma tu prendi proprio una decisione, fare un investimento. E le cose saranno d'accordo con la crescita del regno di Dio. Concludo, fratelli, beati anche coloro che lasciano andare il piede del bue e dell'asino. Bue e asino. La loro vita, fratelli, la servitù. La forza motrice del passato, fratelli, differente della vita ottimizzata tecnologica. Ci sono dei trattori, fratelli, che valgono più di 3 milioni di dollari. Ci sono dei fratelli che guidano quei trattori. Uau, è un lusso!
É melhor che una Mercedes o una limousine, fratelli, c'è tutto lì, fratelli. Já si siede sul sedile, si regula automaticamente sul peso corpóreo e per l'attività. Uau! Ma c'era un passato, fratelli, che era tutto con la forza di bestiame. Bue, asino. Qual è la loro vita, la loro realtà, la loro esistenza? Lavorare. Vivono per lavorare. Si divertono lì un momento di relax, mangiando la palha, ma la loro vita è il lavoro. Isaías está dizendo, beati coloro que slegano i bue e asino. Ovviamente que Isaías não é um predicatore per gli asini, per i bestiame e per i bue. Não está utilizando uma metáfora. Agli ebrei, gli israeliani, que vivono soltanto per lavorare, que vivono com um único escopo, lavorare, que passa o tempo só lavorare, e não se accorgano que vivono na vida de escravidão. Não estou dizendo que tu não deve lavorar, e lavoro porta dignità, ma il centro della nossa vita não é lavoro. Il centro della nostra vita è servire il Signore con tutto il nostro cuore. Qual era la realtà del popolo ebreo na escravidão no Egito? 430 anni lavoravano, e adesso arriva il liberatore Mosè, lascia il mio popolo farmi una festa nel deserto, perché loro non avevano tempo per cultuare e adorare a Dio. E adesso vem o liberatore. É tempo de ritornare alla origine. Culto, o povo aveva perso e filo. E pode dar-se aquela medésima coisa com te. Hoje tu sei venuto, mas a tua vida está sendo in lavoro. Dio ha un lavoro per me, Dio ha un lavoro per te, porta dignità, é um instrumento de Dio, mas a tua vida não deve concentrar-se nel lavoro. É una mamona. Quanto ti impegni di più, quanto lo serve di più, perché l'argomento dietro è il soldi, dinaro, più esige di te e più la tua vita passa. E la domanda è, quando realizzerai quello che sei stato chiamato da fare per il Signore? Quando sarà vecchio? Quando non avrà più forza? Sarà su una sedia d'hotel, sdraiato su un letto, malato. Adesso fare passato il tempo, il tuo momento è adesso. Que hoje sia um tempo de liberação nella tua vida. Ogni lazio, ogni catena, ogni legame que está trattenando a tua conduta, a tua vida de servir o Senhor, e que tu possa ser liberado em nome de Jesus. Alça-te pure, em nome de Jesus. Senhor, é tuo servo, il pastore, il líder, e angelo que o Senhor é messo com essa chiesa estará pregando. Mas Senhor, eu lo so que esistono le persone que il Signore ha parlato il loro cuore, almeno con un unico punto, Signore, della realtà del tuo regno. É loro, Signore, tocca loro, nós siamo i tuoi principi, tu hai compiuto la tua opera. E toca a nós, Senhor, que a tua chiesa, a Assembleia de Dio Madureira qui a Mantova, e a casa de ogni servo tuo, Senhor, possa essere una extensione di questo regno, em nome de Jesus. Ogni situazione paralisante, di paura, mancanza di pace, Signore. Ogni limitazione motoria, cognitiva, Signore. Ogni, Signore, cambio, Signore, dei parametri, dei valori, Signore, perché nel tuo regno la realtà non è cambiata, i valori non sono cambiati. Noi cerchiamo di cambiare, ma i tuoi valori sono sempre da sempre, per tutta l'eternità. La mia preghiera, Signore, em nome de Jesus, que nessuna vergonha, que nessun scoraggiamento, Signore, que nessuna forma de escapar, de fugir, Signore, si veda adesso. Ma coloro in cui, Signore, ha parlato, Signore, possono prendere una posizione di fé, di venire qua davanti,
Io ho bisogno di vivere di più la realtà del tuo regno nella mia vita, nella mia casa, nel mio matrimonio, affinché la ordine non sia invertita a casa mia, insieme ai miei figli. Io voglio stare completamente inserito in questo regno. Se il Signore ha parlato con il tuo cuore, Ele argumenta adesso di sincerità, autenticità. Non ha parlato con chi non ha venuto, non ha parlato con chi è a fianco di te al tuo lato, non ha parlato con te. Tu dará um passo avante e o pastor Joel pregará pela tua vida em nome de Jesus. Vem qua davante. Se o Senhor ha parlato, anche che sia um ponto e tu sentir tu próprio lì, abbracciare il tuo cuore, a sentito lhe penetrare nella tua anima, perché il Signore ha parlato con te. E adesso è il momento che lanceremo il nostro pane sulle acque. Ah, ma io già sono venuto. No, io posso fare la mia preghiera qua dove sono. Ai timidi, ai codardi não appartengono il regno di Dio. Saranno fuori in quello giorno. Covardes, tímidos, não pertencerão ao reino. Estarão fora naquele dia. Mensagem em Apocalipse. Porque o Senhor há um acordo com o invalente, com a gente que prende posicione. Vem qua representando na tua casa, na tua família, em nome de Jesus. Vem qua, pastor, e pregare per tua igreja. Aleluia. Alleluia, gloria. Tu che hai voglia di pregare, tu che hai bisogno, vieni qui a rappresentare la tua casa, la tua famiglia, amém? Noi pastori staremo pregando per la tua vita, amém? Venga senza paura, senza paura. Venite. Tu che hai bisogno di preghiera, venga qui davanti. Tu che hai sentito la voce del Signore, amém? Alleluia. Solo loro, amém. Allora noi staremo pregando per voi nel nome di Gesù. Stendete le vostre mani. Stendete le vostre mani.